Allora c'è Jerry conduttore, c'è Jerry cantante, c'è Jerry attore, allora hai fatto un sacco di cose io però ho fatto fare un purpurì di quella roba meravigliosa con Maria Amelia che io amo I love Maria Amelia! I love you too Maria Amelia! Prima o poi fatecela rifare! È meravigliosa! Guarda, guarda lì! Vediamo, vediamo! Vabbè, adesso vado, però io prima vorrei un bacino. Così rifasso e te lo do tra la tiroide e la paracidina, giù, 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 sì, bene, languida, languida, così, così, fatto. Finito. Molaroni, ben cisoni, per mordere più tutto. Scusa, è strano il tuo dentifricio. Ti piace, è buono? No, ho detto che è strano. Ho comprato il mercato arabo, è il couscous. Ma quanto ci metti? Tutto bene? Sì. È maschio? Sì. Quanto pesa? Eh, un guindale buono. Fino più o meno. Toppo, ma come ti è successo? Hanno messo l'anestetico nel l'aria condizionata. L'anestetico? Ti va a testa. Ma glielo lasciamo qua, signora? Ma come me lo lasciate qua? E come facciamo il consegno a domicilio? Ma non è Riccardino, topo da Marco non c'è. Ma lo sa, un problema alla volta, adesso c'è il problema di Nick. Ma mi volete spiegare cosa è successo? Mi dispiace, mamma, papà, io volevo dirvelo, solo che... Solo che? Solo che abbiamo due figli delinquenti. Non sono una delinquente io. Ah no? Come la chiamiamo la ragazzina di 12 anni? Che va in giro a imbrattare i muri della città. Che carino! Veramente una cosa carina. Io amo Maria Amelia. Una cosa carina. Ciao Maria Amelia. Ciao Maria Amelia. Tutta l'Italia ama Maria Amelia. Ma sai perché Maria Amelia non è qui? No. No, non è qui per un motivo. Perché gli ha preso questa roba di lavarsi i denti. Sta in fissa, sta sempre a lavarsi i denti. Vuoi vedere? Guarda. No. Lavo i denti e penso a te. Io gli sciacquo. E penso a te. E penso a te. Lavarmi i denti da sole è veramente tristissimo. Mi manchi ogni mattina e ogni sera. Dopo mangiato. Ti voglio tanto bene Topo. Topo! Era da tanto che l'ho sentito Topo. Amore. Emoziona il corpo. Emoziona il corpo. Emoziona il corpo. Emoziona il corpo. Emoziona il corpo.